Lezione 1. Pizza Party. Ehi Anna, hai voglia di pizza stasera? Ci puoi scommettere. Posso sicuramente sceglierne una o due deliziose fette. John. Fantastico, stavo pensando che potremmo ordinare da quel nuovo posto in centro. Che tipo di condimenti senti? Ho voglia di qualcosa di carico. Che ne dici di peperoni, funghi e formaggio extra? Oh, sembra incredibile. Pensi che potremmo aggiungere anche dei jalapeños per un pizzico? Sicuramente. Adoro una pizza con un po' di spezie. Hai altre richieste speciali in mente? Beh, visto che stiamo facendo di tutto, che ne dici di prendere la pizza con la crosta ripiena? Questo lo sta portando al livello successivo. Mi viene fame solo a pensarci. Lo stesso qui. Va bene, effettuiamo l'ordine. Non vedo l'ora di approfondire. Lezione 2. Creare battute intelligenti. Ehi Anna, hai notato come molte battute popolari di questi tempi possano essere un po', crude? Hai ragione, l'ho sicuramente notato. Alcune possono essere piuttosto discutibili. Sì, è come se più lo scherzo fosse scioccante o offensivo, più la gente lo trovasse divertente. Lo so, è piuttosto deludente. Mi mancano i giorni di puro e sano umorismo. Totalmente. C'è così tanto potenziale per scherzi intelligenti e spiritosi senza ricorrere a materiale superficiale. Assolutamente. Scommetto che se ci mettessimo d'accordo, potremmo inventarci delle barzellette davvero fantastiche e adatte alle famiglie. Ehi, è un'idea fantastica. Vediamo cosa riusciamo a inventare. Ok, fammi pensare. Che ne dici di questa? Perché una bicicletta non può stare in piedi da sola? È stanco. Ah, questa è buona. Ok, fammi provare. Come si chiama un orso senza denti? Un orsetto gommoso. Lo adoro. Oh, ne ho un'altra. Perché 6 avevano paura del 7? Perché 7, 8, 9. Bello, è un classico. Bene, tocca a me. Come si chiama un noodle finto? Un'impasta. Ah, bel gioco di parole. Mi sto davvero divertendo. Siamo un'ottima squadra comica. Di sicuro, penso che abbiamo scoperto qualcosa qui. Dovremmo continuare questa sessione di scherzi. Lezione 3. Collaborazione culinaria. Va bene Anna, vado al supermercato. Serve qualcosa di specifico? John, in effetti, lo so. Puoi prendere delle erbe fresche per me? Certo, nessun problema. Dove devo cercarli nel negozio? Le troverai nella stessa sezione delle verdure a foglia verde, di solito. Capito, ha senso. Hai bisogno di erbe particolari? Fammi pensare. Un po' di basilico, rosmarino e forse un po' di timo andrebbero benissimo. Ok, basilico, rosmarino e timo. Mi assicurerò di prenderli. Meraviglioso, grazie mille. Apprezzo davvero che tu li abbia raccolti per me.
Certo, felice di aiutarti. C'è qualcos'altro di cui hai bisogno dal negozio? No, penso sia tutto. Le erbe erano la cosa principale di cui avevo bisogno. Va bene, mi assicurerò di procurarmi quelli più belli che riesco a trovare. Sei il migliore. So di poter contare su di te per ottenere roba di alta qualità. Lo sai. Mi assicurerò di selezionare le erbe aromatiche più fresche per la tua cucina. Non vedo l'ora di provarli nelle mie ricette. Porteranno i miei piatti al livello successivo. Sono sicuro che lo faranno. Sei una cuoca fantastica. Oh, grazie John. Non potrei farlo senza il tuo negozio di alimentari. In qualsiasi momento, sono felice di aiutare come posso. È a questo che servono gli amici. Assolutamente. Apprezzo davvero il tuo supporto. Certo, non parlarne. Ti mando un messaggio quando torno. Lezione 4. Intenditori culinari. Ehi Anna, hai provato quel nuovo locale thailandese che ha appena aperto? Vuoi dire quello con il fantastico pad thai e curry verde? Io sì. Assolutamente no, com'erano? Volevo dare un'occhiata. Incredibile! I sapori erano così autentici e fedeli alla cucina thailandese. È fantastico, ultimamente ho voglia di cibo thailandese legittimo. Devi andare. Il pad thai era perfettamente bilanciato e così saporito. E il curry verde? Sono un grande fan del buon curry verde. Senza dubbio il miglior curry verde che abbia mai mangiato fuori dalla Thailandia. Così cremoso e profumato. Va bene, mi hai venduto. Sicuramente andrò presto in quel posto. Non te ne pentirai. Penso che ne rimarrai davvero colpito. Non vedo l'ora, il cibo thailandese è probabilmente la mia cucina preferita in assoluto. Anche il mio. C'è qualcosa di così vivace e delizioso. Completamente d'accordo. Le erbe, le spezie e l'equilibrio dei sapori non hanno eguali. Esattamente. È una vera forma d'arte culinaria, secondo me. Di sicuro. Mi viene fame solo a pensarci. Anch'io. Dovremmo programmare un viaggio insieme qualche volta. Sicuramente, sembra un piano. Sono giù ogni volta che lo sei tu. Fantastico. Allora è un appuntamento. Non vedo l'ora di condividere con te quel fantastico cibo thailandese. Lo stesso, sarà fantastico. Già non vedo l'ora. Lezione 5. Ritiro nella natura. Ehi Anna, sei mai stata a fare un'escursione in montagna? No, ma è qualcosa che ho sempre voluto fare. Perché? Hai un'idea? In effetti, lo faccio. Che ne dite di una baita in montagna? Sarebbe perfetto. Una baita in montagna? Sembra assolutamente da sogno. Mi dica di più.
Bene, immagina di svegliarti con una splendida vista sulle montagne, fare escursioni tutto il giorno. Sembra incredibile. Adoro l'idea di immergerci nella natura in quel modo. Esattamente. E l'aria fresca, la tranquillità, sarebbe la vacanza perfetta. Sono venduto. Quando possiamo organizzare questo piccolo rifugio in montagna? Che ne dici di questo fine settimana? Posso cercare una piccola baita accogliente per noi. Questo fine settimana. Wow, lavori velocemente. Adoro la sua spontaneità. Ah, beh, ho capito perché no? Ad entrambi farebbe bene una pausa dalla città. Assolutamente. Non vedo l'ora di staccare la spina e di sconnettermi dal trambusto. Lo stesso qui. Sarà bello rilassarsi e apprezzare i grandi spazi aperti. Me lo sto già immaginando. Falò, osservare le stelle, tranquille escursioni. Esattamente. E magari avvisteremo anche qualche animale selvatico se saremo fortunati. Sarebbe fantastico. Mi piacerebbe vedere qualche cervo o forse anche un orso. Ah, speriamo però che sia solo il tipo di orsetti carini e coccolosi. Ah, sì, sicuramente. Mi emoziono solo a pensarci. Anch'io. Sarà la perfetta piccola vacanza nella natura. Lezione 6. Merenda a sorpresa. Ehi Anna, hai notato la mossa intelligente che hanno fatto oggi in ufficio? No, cos'è successo? Devo averlo perso. Hanno portato un enorme piatto di snack croccanti per tutti i gusti. Oh, sembra delizioso. Sembra che alla gente sia piaciuta la sorpresa. Sicuramente. Tutti erano entusiasti di quanto fossero gustosi e soddisfacenti gli snack. È meraviglioso. Adoro quando piccoli gesti come questi aiutano a unire le persone. Assolutamente. Sono le piccole cose che possono davvero fare la differenza, sai? Completamente d'accordo. Sei riuscito a provare tu stesso gli snack croccanti? Scommetti che l'ho fatto. Sono stati assolutamente divini, perfetti per riprendermi nel pomeriggio. Ah, sono gelosa. Devo vedere se riesco a rintracciarne qualcuno per conto mio. Sarei felice di condividere se ci sono degli avanzi. Erano troppo buoni per accumularli. È così gentile da parte tua. Più tardi dovrò passare alla tua scrivania a vedere. Sembra un piano. Sono sicuro che ce ne saranno abbastanza per andare in giro. Lo apprezzo. Sono i piccoli atti di generosità che fanno davvero la differenza. Non potrei essere più d'accordo. Sono le piccole cose che possono rallegrare la giornata di qualcuno. Assolutamente. Sono lieto che il nostro ufficio abbia trovato un modo per farlo per tutti. Anch'io. È il genere di cosa che mi rende orgoglioso di lavorare qui. Lezione 7. Global Flavors. Pomeriggio. Ho sentito che hai provato una nuova ricetta di recente. Sembra interessante. Oh sì, l'ho fatto. Ho preparato un piatto di un altro paese ed è venuto davvero bene.
È fantastico. Quale ricetta del paese hai deciso di sperimentare? Ho preparato un sostanzioso curry indiano. La miscela di spezie era così saporita. Oh, la cucina indiana è così ricca e aromatica. Cosa ti ha spinto a scegliere quel piatto in particolare? Volevo espandere i miei orizzonti culinari e il cibo indiano è così vivace. Posso immaginarlo. Quali erano alcuni degli ingredienti chiave che hai usato nel curry? Beh, c'erano curcuma, cumino, coriandolo, zenzero e un pizzico di peperoncino in polvere. Wow, sembra proprio il profilo aromatico. L'hai servito con qualche accompagnamento? Sì, ho preparato del riso basmati profumato e una raita rinfrescante per bilanciare il calore. Quella combinazione sembra assolutamente divina. Mi piacerebbe provare il tuo piatto di ispirazione indiana un giorno. Sarei felice di farlo per te. Forse potremmo pianificare una piccola avventura culinaria insieme. Questa è un'ottima idea. Sono sempre pronto a esplorare nuove cucine e culture attraverso il cibo. Meraviglioso! Mi assicurerò di procurarti tutti gli ingredienti autentici in modo che tu possa davvero provarlo. Lo apprezzo. Assaggiare piatti provenienti da tutto il mondo è un'esperienza davvero arricchente. Sono completamente d'accordo. Il cibo è un modo meraviglioso per entrare in contatto con culture diverse. Assolutamente. Non vedo l'ora di iniziare il nostro viaggio culinario in India. Lezione 8. Tendenze sportive. Salve. Hai seguito le ultime tendenze dei Giochi Olimpici? Oh sì, è stato affascinante vedere come si è evoluto il panorama sportivo. Assolutamente. Ho sentito che il numero totale di eventi è aumentato notevolmente dagli anni 70. Esatto. Le Olimpiadi si sono davvero ampliate per includere una più ampia varietà di sport. È bello vedere i giochi diventare più inclusivi e diversificati. Sono d'accordo e ho notato che anche alcuni programmi sportivi nazionali, come qui in Canada, sono cresciuti. Ah sì, ho sentito parlare delle iniziative di Sport Canada per sostenere più atleti. Sì, hanno investito molto in programmi e infrastrutture di sviluppo. È meraviglioso sentirlo. Deve fare davvero la differenza per gli atleti emergenti. Sicuramente. Penso che stia aiutando a scoprire molti talenti inutilizzati in tutto il paese. È così importante. Nutrire la prossima generazione di atleti è fondamentale. Assolutamente. E non si tratta solo di vincere medaglie, ma di promuovere stili di vita attivi. Hai proprio ragione. Il vero spirito delle Olimpiadi è celebrare la gioia dello sport. Esattamente. È stimolante vedere come i giochi continuano a evolversi e ispirare le persone. Non potrei essere più d'accordo. Le Olimpiadi sono una vera testimonianza del potere dello sport. Effettivamente. Sono entusiasta di vedere cosa riserva il futuro per il movimento olimpico. Anch'io.
Sarà affascinante assistere alla trasformazione in corso. Lezione 9. Attività artistiche. Saluti. Ho sentito che ultimamente stai esplorando nuovi hobby creativi. Sì, è vero. Oltre a dipingere, mi piace molto scolpire e fare ceramiche. Oh, è meraviglioso. Posso immaginare la soddisfazione di lavorare con le proprie mani per creare qualcosa di tangibile. Assolutamente. È stata un'esperienza così appagante e rilassante. Anche tu hai qualche interesse artistico? Beh, sono sempre stato attratto dalla fotografia. C'è qualcosa di così magico nel catturare il mondo attraverso un obiettivo. Lo vedo. La fotografia è un modo meraviglioso per esprimere la tua prospettiva unica. Effettivamente. E la parte migliore è che puoi essere davvero creativo con le tecniche e le composizioni. Sicuramente. Hai mai provato a sperimentare con luci o angolazioni diverse? Oh, tutto il tempo. Trovo che giocare con questi elementi possa davvero trasformare una semplice ripresa. È così figo. Mi piacerebbe vedere alcuni dei tuoi lavori qualche volta. Forse potremmo anche collaborare a un progetto. Mi piacerebbe moltissimo. Potremmo unire i nostri talenti artistici e creare qualcosa di veramente speciale. Affare fatto. Sono davvero entusiasta di vedere cosa riusciremo a inventare. Anch'io. Sarà un incredibile viaggio creativo. Non vedo l'ora, le possibilità sono infinite quando si ha una passione per l'arte. Hai proprio ragione. È davvero un modo meraviglioso per esprimerci e connetterci con il mondo. Lezione 10. Collaborazione creativa. Pomeriggio. Stavo pensando al nostro piano di lavorare insieme su un progetto artistico. Eccellente. Sono così emozionata. Che tipo di idee stai considerando? Beh, stavo pensando che potremmo esplorare alcune tecniche multimediali miste. Magari combinate pittura, fotografia e anche qualche piccola scultura. Oh, sembra che potrebbe essere davvero unico e visivamente sorprendente. Adoro l'idea di fondere diverse forme d'arte. Sicuramente. Credo che ci consentirebbe di sfruttare i punti di forza l'uno dell'altro e creare qualcosa di veramente unico nel suo genere. Sono d'accordo. Sarà molto divertente. Dovremo fare un brainstorming su un tema o un concetto per collegare il tutto. Assolutamente. Forse potremmo trarre ispirazione dalla natura o esplorare un certo stato d'animo o atmosfera emotiva. Splendidi suggerimenti. Sono già entusiasta del processo creativo e di vedere come tutto si riunisce. Anch'io. Ho la sensazione che questa sarà una collaborazione incredibilmente gratificante. Non potrei essere più d'accordo. Quando possiamo iniziare? Sono pronto a immergermi. Che ne dici di questo fine settimana? Possiamo prenderci un po' di tempo per immergerci davvero nel progetto. Sembra perfetto. Chiarirò i miei impegni e potremo passare la giornata a sperimentare e creare.
Fantastico. Sarà un vero spasso. Non vedo l'ora di vedere cosa troveremo. Lezione 11. Presentazione accattivante. Buongiorno. Sto lavorando a una presentazione e potrei usare il tuo contributo creativo. Meraviglioso. Sarei felice di aiutarti. A che tipo di presentazione stai lavorando? È per un incontro importante con un cliente, quindi voglio renderlo davvero coinvolgente e interattivo. Capisco. Ha assolutamente senso. Che tipo di elementi pensavi di incorporare? Beh, speravo di usare delle diapositive animate e magari anche qualche breve videoclip. Oh, sembra che potrebbe essere davvero accattivante. Qual è il tema o il messaggio generale? Mi sto concentrando sul lancio del nostro ultimo prodotto e voglio evidenziare le caratteristiche principali in modo dinamico. Eccellente. È un'ottima idea. Hai pensato di aggiungere un po' di partecipazione del pubblico? È un pensiero interessante. Cosa avevi in mente? Forse un breve quiz o una dimostrazione pratica che coinvolga i partecipanti. Lo adoro. Aiuterebbe davvero a mantenerli impegnati durante tutta la presentazione. Esattamente. E potresti anche offrire un piccolo premio per la migliore risposta o il partecipante più veloce. Geniale. Questo lo farà sembrare più un evento che una semplice presentazione. Assolutamente. Non vedo l'ora di vedere il risultato finale. Sarà un vero spettacolo. Lo spero davvero. Grazie per tutte le tue fantastiche idee. Questo sarà perfetto. Lezione 12. Groceri galore. Ehi, hai finito di fare la spesa per la settimana? Non ancora. Ho ancora qualche articolo nella mia lista. E tu? In realtà sono appena tornato dal negozio. Sono riuscito a cancellare tutto dalla mia lista. Wow, è impressionante. Quali erano alcune delle cose che dovevi raccogliere? Beh, i soliti sospetti: latte, uova, pane e un po' di frutta e verdura fresca. Ah sì, l'essenziale. Ti è capitato di prendere qualche snack o dolcetto mentre eri lì? Certo. Non ho potuto resistere a prendere un paio di quelle nuove barrette proteiche di cui tutti sono entusiasti. Oh, bello! Avevo intenzione di provarli. Hai trovato altri oggetti divertenti? Sì, ho preso anche dei chicchi di popcorn per fare i popcorn fatti in casa più tardi. Gnam, sembra delizioso. Adoro i popcorn fatti in casa, sono molto migliori. Concordato. E ho preso un paio di quelle mini barrette di cioccolato per un po' di relax dopo cena. Oh, ti stai davvero viziando. Scommetto che sarà azzeccato. Ah, sì, ho pensato di meritarmi una piccola sorpresa dopo aver conquistato quella lista della spesa. Beh, sembra che tu abbia una cucina ben fornita adesso. Sono un po' gelosa. Ah, ogni volta che vuoi venire a condividere il bottino, fammelo sapere.
Lezione 13. Amici giganti. Sai, stavo solo pensando, se fossi un gigante, non credo che avrei amici di taglia normale. Oh, davvero? Perché è così? Sono sicuro che potresti trovare un modo per farlo funzionare. Voglio dire, pensaci, sarebbero tutti troppo piccoli per me per parlare o persino per vederli bene. Ah, buon punto. Cercare di conversare con un amico delle dimensioni di una formica sarebbe piuttosto complicato. Esattamente. Probabilmente finirei per schiacciarli accidentalmente o qualcosa del genere. Non è il modo migliore per mantenere un'amicizia. Accidenti, sì, non sarebbe l'ideale. Comunque, probabilmente potresti usarli come animali domestici o qualcosa del genere. Animali domestici? Non lo so, sembra un po' umiliante, non credi? Vorrei che fossero miei pari. Hai ragione, colpa mia. HMM. Magari potresti costruire loro una piccola città gigantesca o qualcosa del genere. Oh, è un'idea interessante. Potrei avere un'intera città in miniatura solo per i miei piccoli amici. Sì, e potresti usare le tue gigantesche abilità per proteggerli e provvedere a loro. Sarebbe come se tu fossi il loro supereroe. Ah, mi piace. The Giant Guardian, protegge i miei piccoli amici dai pericoli. Esattamente. Saresti come un gigante supremo benevolo, che governa con mano gentile. Benevolo signore dei giganti, mi piace come suona. Molto meglio che calpestare tutti per sbaglio. Sicuramente una mossa di pubbliche relazioni migliore. Sicuramente avrai dei fan adoranti tra i piccoli umani. Ah, posso vederlo solo ora. Piccole persone mi acclamano mentre cammino per le strade. Sarebbe la cosa più dolce e salutare di sempre. Sono convinto che essere un gigante abbia i suoi vantaggi. Sai, inizio a pensare che questa idea di The Giant Friends abbia un potenziale reale. Forse dovrò pensarci ancora. Lezione 14. Viaggiare da soli. Quindi, stavo pensando di fare un viaggio da sola da qualche parte. Cosa ne pensi di questo? Un viaggio in solitaria. È davvero eccitante. Dove stai pensando di andare? Non ne sono ancora sicuro, questo è il punto. Sento che potrebbe essere l'occasione perfetta per andare dove voglio. Oh, adoro questo approccio spontaneo. Avere la libertà di prendere e andare è così liberatorio. Esattamente. Non è necessario coordinarsi con nessun altro o preoccuparsi delle preferenze altrui. Assolutamente. Solo tu, il tuo passaporto e la strada aperta. Oh, sai, cielo aperto se voli. Ah, buon punto. Anche se, devo ammetterlo, l'idea di viaggiare da soli è un po' scoraggiante. Posso capirlo. Andare da solo può intimidire all'inizio, ma pensa a tutti gli incredibili vantaggi. Ad esempio? Illuminami, per favore. Beh, per prima cosa, avrai il controllo totale sul tuo programma e itinerario, senza compromessi. Oh, sembra carino.
E scommetto che incontrerò ogni tipo di persona interessante lungo la strada. Assolutamente. Viaggiare da soli spesso ti rende più aperto a intavolare conversazioni con estranei. Questo è vero e non dovrei preoccuparmi dei bisogni o dei desideri degli altri, solo dei miei. Esattamente. È il massimo della cura di sé e della scoperta di sé. Imparerai così tanto su te stesso. Sai, più ci penso e più mi entusiasmo all'idea. Sono contenta. Viaggiare da soli può essere un'esperienza incredibilmente gratificante. Ti divertirai tantissimo. Bene allora, credo sia meglio iniziare a pianificare. Qualche consiglio su dove devo andare per primo? Lezione 15. Prove famigerate. Ehi Anna, hai saputo del processo per omicidio di O.J. Simpson? Cosa ne pensi dell'intero caso? Il processo O.J. Simpson era un caso così folle e controverso, vero? Non riesco ancora a credere che sia stato assolto. Lo so, giusto? Sembravano esserci prove così evidenti contro di lui, ma la difesa è riuscita a creare tanti ragionevoli dubbi. Assolutamente. Hanno davvero messo in atto una strategia legale impressionante, anche se ciò ha significato distorcere un po' i fatti. Sì, la frase se non corrisponde, devi assolvere del suo avvocato è stata piuttosto geniale, anche se era una forzatura. Sicuramente una battuta memorabile. E l'intero punto di vista delle carte da gara che hanno usato sembrava davvero influenzare la giuria. Sicuramente. È come se la difesa avesse trasformato il processo in una dichiarazione sociale e politica più che in un semplice caso di omicidio. Esattamente. È diventato un enorme circo mediatico, con il pubblico completamente diviso sul fatto che O.J. fosse colpevole o innocente. Totalmente. E anche adesso, anni dopo, si discute ancora se in quel caso sia stata davvero fatta giustizia. Esattamente. È una di quelle prove che saranno sempre avvolte da polemiche e incertezze. Assolutamente. Voglio dire, le prove sembravano schiaccianti, ma la difesa è stata così abile nel creare quel ragionevole dubbio. Seriamente. È un perfetto esempio di come il sistema legale non sempre produca risultati in linea con i fatti reali. Sì, a volte ti fa davvero dubitare dell'affidabilità del sistema giudiziario, vero? Lo fa davvero. Il processo O.J. ha appena evidenziato quanto possano essere complessi e variegati questi tipi di casi. Sicuramente una buona lezione per non prendere sempre le cose per bene, anche quando le prove sembrano chiare. Assolutamente. È un affascinante caso di studio sul potere della retorica persuasiva e delle manovre legali. Non potrei essere più d'accordo. È solo una di quelle prove che rimarranno impresse per sempre nella nostra coscienza collettiva. Lezione 16. Riflessioni musicali. Mattina. Hai mai pensato di imparare a suonare uno strumento musicale? Sai, sono sempre stato curioso, ma sembra così complicato. Non so se ne ho la pazienza. Oh, andiamo. Penso che saresti bravissimo. Che tipo di strumento ti interessava provare?
HMM. Ho sempre amato il suono del pianoforte, ma ho sentito che ci vogliono anni per padroneggiarlo davvero. È vero, ma anche solo le basi possono essere davvero gratificanti. Ed è uno strumento così versatile. Non lo so, le mie dita sono così maldestre che mi sento frustrato e mi arrenderei. No, ti serve solo l'insegnante giusto e un po' di dedizione. Scommetto che lo raccoglierai più velocemente di quanto pensi. Forse. Ma cosa succede se non riesco nemmeno a leggere la musica? Non è una sorta di prerequisito per suonare il pianoforte? Niente affatto. Ci sono molti modi per imparare, anche se la notazione musicale tradizionale non è il tuo punto forte. Oh davvero? Tipo cosa? Sarei curioso di saperne di più sugli approcci alternativi. Beh, potresti iniziare semplicemente imparando gli accordi e suonando a orecchio. Oppure prova un'app che ti insegna visivamente. HMM. Sembra un po' più accessibile. Forse ci darò un'occhiata un po' più da vicino. Potrebbe essere divertente. Assolutamente. E pensa a tutta la bella musica che potresti creare. Mi piacerebbe sentirti suonare un giorno. Ah, lo vedremo. Ma apprezzo che tu mi abbia incoraggiato. Mi sta facendo venire voglia almeno di provarci. Questo è lo spirito. Ho la sensazione che saresti sorpreso dalla rapidità con cui progrediresti. Va bene, mi hai convinto. Vado a studiare le lezioni di pianoforte. Chissà, forse avrò un talento naturale. Scommetto che lo sarai. Non vedo l'ora di ascoltare il tuo primo concerto. Sarò il tuo fan numero uno. Lezione 17. Meraviglie del fine settimana. Ehi Anna, hai piani divertenti per il fine settimana? Non proprio. In realtà speravo di rilassarmi un po'. Che ne dici di te? Beh, stavo pensando di fare una piccola escursione sabato. Potrebbe essere un ottimo modo per rilassarsi. Oh, l'escursionismo sembra adorabile. Sono secoli che non faccio una bella escursione. Dove pensavi di andare? C'è un sentiero davvero bello appena fuori città. Panorami meravigliosi e non troppo faticosi. Sembra meraviglioso. Mi servirebbe un po' d'aria fresca e viste panoramiche. Ti dispiace se ti seguo? Niente affatto. Speravo che lo dicessi. È sempre più divertente esplorare la natura con un amico. Sicuramente. Dovrò tirarmi fuori gli scarponi da trekking, ma ci sto. A che ora pensavi di andare? Che ne dici se iniziamo le riprese presto, intorno alle 9 del mattino? In questo modo possiamo evitare la folla e immergerci davvero nel vivo. Sembra perfetto. Mi assicurerò di mettere in valigia degli snack e dell'acqua. Non si può fare un'escursione a stomaco vuoto. Bella chiamata. E magari possiamo trovare un bel posto dove fermarci per un pranzo al sacco a metà strada. Oh, un picnic nella natura. Non c'è niente di meglio di così. Mi sto già emozionando. Anch'io. Sarà un modo davvero rinfrescante di trascorrere il fine settimana. Non vedo l'ora. Nemmeno io.
Grazie per avermi invitato. Sarà un fine settimana ben speso. Assolutamente. Mi fa piacere che siamo sulla stessa lunghezza d'onda. Sarà l'avventura all'aria aperta perfetta. Lezione 18. Summertime splashes. Buongiorno. Sapete cosa desidero ardentemente in queste calde giornate estive? Immagino qualcosa per rinfrescarti. Forse un gelato o un tuffo in piscina. Esattamente. In effetti, pensavo che un bel tuffo in una piscina fredda sarebbe perfetto in questo momento. Oh, sembra incredibilmente rinfrescante. Posso solo immaginare il sollievo di quell'acqua fresca. Sicuramente. Il pensiero di sfuggire a questo caldo e tuffarsi in una bella piscina è così allettante. Sono con te lì. Una festa in piscina sembra il modo ideale per sconfiggere il caldo estivo. Sicuramente. Dovremmo organizzare qualcosa. Raduna un gruppo di amici per una giornata in piscina. Adoro quell'idea. Potremmo preparare un picnic, portare un po' di musica e passare l'intera giornata a sguazzare. Esattamente. E dopo, potremmo uscire tutti per una limonata ghiacciata o un frullato. Oh, sì, per favore. Sembra il pomeriggio estivo perfetto. Mi emoziono solo a pensarci. Anch'io. Dovremmo iniziare a pianificare. Vedrò chi è disponibile e potremo scegliere una data. Mi sembra una buona idea. Inizierò con un menù per il nostro picnic a bordo piscina. Eccellente. Sarà molto divertente. Non vedo l'ora di immergermi subito e rinfrescarmi. Lo stesso qui. Una festa in piscina è esattamente ciò di cui abbiamo bisogno per sfruttare al meglio questa calura estiva. Assolutamente. Sarà un vero spasso. Sto già contando i giorni. Lezione 19. Fitness Frenzy. Ehi, ho notato che sembri molto in forma ultimamente. Qual è il tuo segreto? Beh, ultimamente sto facendo del fitness una vera priorità nella mia vita. È stato un punto di svolta. È fantastico. Hai una routine di allenamento specifica a cui ti attieni o la confondi? Un po' entrambi, in realtà. Ho una serie di esercizi di base che faccio regolarmente, ma mi piace anche cambiare le cose. Sembra un approccio intelligente. La varietà è la chiave per mantenere gli allenamenti interessanti, giusto? Esattamente. Trovo che cambiare gli esercizi, l'intensità e persino il luogo mi aiuti davvero a motivarmi. Questo ha molto senso. Quindi che tipo di allenamenti fai di solito? Mi piacerebbe avere qualche idea. Oh, un po' di tutto. Allenamento della forza, cardio, yoga e così via. Cerco di colpire tutti i principali gruppi muscolari. Wow, è impressionante. Anch'io avevo intenzione di tornare a una routine di fitness più costante. Bene, sono felice di condividere alcuni dei miei esercizi e consigli preferiti se sei interessato. Il fitness è un viaggio, dopo tutto.
Lo apprezzerei davvero. Mi servirebbe tutto l'aiuto possibile per tornare in pista. Meraviglioso! Possiamo scambiarci idee di allenamento e mantenerci motivati a vicenda. Il fitness è molto più divertente con un partner. Hai capito bene. Sarà fantastico. Mi sento eccitato solo a pensarci. Lezione 20. Escapades artistiche. Ehi, ho sentito che ti stai dedicando all'arte ultimamente. È così figo. Ci puoi scommettere. Ho scoperto che l'arte è una meravigliosa forma di autoespressione. Questo è fantastico. Che tipo di arte hai esplorato? Mi piacerebbe saperne di più. Beh, mi sono dilettato in un po' di tutto. Pittura, schizzi, persino ceramica. Wow, ceramica? Sembra così terapeutico e rilassante. Assolutamente. Il processo di modellatura dell'argilla è così rilassante e meditativo. Posso immaginarlo. Deve essere davvero gratificante creare qualcosa di tangibile con le proprie mani. Lo è davvero. E la cosa migliore è che non c'è nessuna pressione per essere perfetti. È tutta una questione di viaggio. Adoro questa mentalità. L'arte dovrebbe riguardare la gioia di creare, non la perfezione. Esattamente. Ed è stato un ottimo sfogo per me, sai? Mi aiuta a rilassarmi. Questo è fantastico. Volevo esplorare personalmente alcuni hobby artistici. Dovresti assolutamente provarlo. Sarei lieto di mostrarti alcune nozioni di base, se sei interessato. Lo apprezzerei davvero. Penso che potrebbe essere un punto di svolta per me. Meraviglioso! Possiamo organizzare un divertente appuntamento artistico e dare sfogo alla creatività insieme. Sarà un vero spasso. Sono così entusiasta. Non vedo l'ora di attingere all'artista che è in me. Questo è esattamente ciò di cui ho bisogno. Lezione 21. Una notte di dibattito. Ehi Anna, ho un'idea, usciamo stasera e divertiamoci. Oh, andiamo! Non vedevo davvero l'ora di rimanere a casa e rilassarmi. Oh, andiamo. Sarà fantastico. Possiamo provare quel nuovo ristorante in centro. Non lo so, ho avuto una lunga giornata e voglio solo ricaricarmi a casa. Beh, è meglio che non ti torca il braccio. Se davvero vuoi rimanere a casa, credo che resterò anch'io a casa. Oh, non fare così. Non voglio che ti perda una serata divertente. Lo so, ma non voglio andare da sola. È più divertente quando siamo insieme. Hai fatto una buona osservazione. Va bene, facciamo un compromesso. Che ne dici di uscire per un po'? Sì. Sapevo di poterti convincere. Sarà fantastico, te lo prometto. Ok, ok. Ma manteniamo un tono discreto, ok? Non ho voglia di passare una notte folle. Affare. Ce la caveremo con calma e ci godremo la reciproca compagnia. Suona bene?
Sembra perfetto. Va bene. Andiamo prima che cambi idea di nuovo. Ah, hai capito. Sarà la serata perfetta per uscire, lo sento. Lo spero davvero. Ora muoviamoci prima che decida di rimanere a casa. Dopotutto. Non te ne pentirai, lo giuro. Facciamolo.